No, niente. L'altra sera sono andato al cinema, che poi non so neanche bene perché ci vado. Ogni volta che esco dal cinema mi sento più stupido e più cattivo. Non importa, ci vado lo stesso. Mi siedo e pim, pum, pam. Calci, pugni, scontri, pim, pum, pam, esplosione, sangue, effetti speciali, ritmo, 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 tanto di quel ritmo che secondo me manca il ritmo. Vabbè, non importa, andiamo a casa. Prendo la macchina, infilo le chiavi, non scoppierà mica. Lì scoppiavano tutte. Rum, mi è andata bene. Dunque, via Londogna, arrivo lì, non c'è più la casa. Ho perso la casa, la mia casa. No, dico, avrò sbagliato strada, fammi vedere. 24, 26, maledizione, manca il 28. Non sarà mica un effetto speciale. Ho perso la casa. Avevo appena finito di pagare il mutuo. Momento, calma, ricapitoliamo. Sono uscito di casa e c'era. Sono andato al cinema. In macchina, no? Non posso averla persa. La lascio sempre lì. Dove l'ho messa? Trovo mai niente, ma la casa è bella grossa, 200 metri quadrati di casa, non è mica un bruscolino. Me lo dice sempre la mia mamma che sono disordinato. Ha ragione la mamma. A proposito, la mamma, dove l'ho messo? Penso che la mamma, Dio, devo fare la denuncia. Di tanti carabinieri le mamme non le trovano mai, non era neanche assicurata. Peccato, peccato non tanto per il valore, è che era un ricordo. E adesso come faccio senza la mamma? È chiaro che mi ci vuole, non c'è niente che sostituisca la mamma, nemmeno un'amicizia, un gruppo, un'appartenenza, una patria, l'Italia. L'Italia. Dove l'ho messa? Ho perso anche l'Italia, questo è grave. L'Italia di Mazzini, di Cavour, l'inno di Momeli, il tricolore che sventola. La mia Italia. Chissà dove l'ho lasciata. E poi se uno la trova, mica te la dai dietro, ce la tieni. Ma magari puoi recuperare i documenti, le carte, la burocrazia, i partiti, ma l'Italia. Lo so, è duro riconoscere di avere perso tutti questi antichi valori, ma questo secolo, tanto indaffarato e ormai esausto, ci lascia così, senza nulla che ci appartenga veramente e soprattutto con la dolorosa sensazione che noi non apparteniamo a nulla.